Vai, 70 a destra 5 e 40 a destra 1 e leva a sinistra 1, 60, 1, 60, in fila a destra 6 e pizzica a sinistra 6 e ritarda di 70, a rail pizzica a destra 4 veloce per destra 4 occhio, 70, tornante a destra leva, 60 a sinistra 3 occhio e pizzica a destra 3, 3 vai, secca, 3 vai, secca, 70 a sfiora a sinistra 2 pulita diventa 3, 2 pulita diventa 3 e destra 3 secca e pizzica a sinistra 4 e pizzica a destra 4, vai qua, 60 a destra 5 occhio, 60, sinistra 6 e per destra 5 occhio, 80, tornante destro, occhio all'interno e sfiora a tornante sinistro, 70, vai, sinistra 6 secca su dosso pieno e 80 a destra 6 piena lunga su dosso, 80, sinistra 3 vai, 3 vai, e destra 3 secca, 70, destra 7 stretto piano, 80 dosso, no, destra 3 occhio, 3 occhio, 50, sinistra 5 piena doppia, 5 piena doppia, 70, tornante destro, e tornante sinistro, sinistra 5, 70, stai a sinistra, per ritardo a D40 dal biro, destra 3 occhio, no, e no, sinistra 2 veloce, 2 veloce, 50, destra 5 piena, 80 aggancia a sinistra 4 occhio, e aggancia a destra 3 veloce, 60 destri, sinistra 3 e no, destra 3 occhio, 3 e no, 3 occhio, e aggancia a sinistra 3 occhio, di nuovo 60, inversione destra per sinistra 1, madonna dai, sinistra 1, per no, destra 2 veloce, 70, no, sinistra 4 piena, per destra 5 umida, lunghezza 70, sacrifica no, pietra, sinistra 2 veloce, per destra 2, 60 pizzica, sinistra 3 veloce, 3 veloce, 65, no, destra 2, no, destra 2, e 50, sfiora a sinistra 3, piena, 70 a sinistri, diventano 5 secca per destra 3, no, 3, imposta a sinistra 1, 60 a destra 5, 60 a destra 4 secca, 50, destra 3 occhio, 50, 4, 50, 3 occhio, 50, 40, ritarda, sinistra 1, sinistra 1, per tornante destro stretto, e pizzica a destra 3, occhio, apre, per tornante sinistro stretto, stai largo, stai largo, e sinistra 4 ritarda di 60, destra 3, vai, doppia, forza e piena, 65, sfiora a destra 4 secca, 65, tornante destro apre, e sfiora a sinistra 3, vai, piena, secca, piena, secca, 40, sinistra 3 occhio, per destra 5, e sfiora a sinistra 2, veloce, per no, destra 3, piena la rotaie, 80 a no, sinistra 3, 60, destra 3, vai, secca, 3, 60, destra 3, vai, secca, 60, sfiora a sinistra 4, 40, sfiora a destra 2, veloce, fidati, 2, veloce, fidati, 65, sinistra 4, piena, lunga, fidati, per no, destra 3, occhio, secca, molto stretta, 60, stai in mezzo, dopo, dosso, destra 4, inizia il veloce, 65, sfiora a sinistra 5, secca, piena, 70, dopo, dosso, sfiora a sinistra 5, piena, secca, 70, ritardo di 10, sinistra 6, piena, secca, e 70, sinistra 6, 60, addosso, 20, aggancia, destra 3, veloce, lunga, per sfiora a sinistra 4, piena, lunga, 4, piena, lunga, e destra 4, secca, 65, sinistra 4, per pizzica destra 3, veloce, sacrifica 50, sfiora a sinistra 3, veloce, 40, secca, taglia a destra 4, secca, sfiora a sinistra 4, secca, piena, occhio, 4, piena, occhio, e destra 4, piena, non, sinistra 4, per destra 5, 50, al muro a destra 2, secca, qua, per sinistra 4, 80, imposta occhio, sinistra 4, veloce, occhio qua, lunghezza 60, no, destra 3, 70, 3, 70, no, destra 2, per sinistra 5, piena, 2, per 5, piena, lunghezza 80, al rosso diventa 4, secca, 4, secca, 60, sfiora a luoto, no, destra 3, secca e 70, sinistra 4, 40, destra 2, doppia, 2, doppia, 70, sinistra 4, secca, piena, 4, secca, piena, 70, pizzica, di nuovo, sinistra 4, veloce, secca, piena, 50, sinistra 2, e 65, destra 4, piena, 50, destra 4, piena, 50, destra 2, 40, sinistra 3, vai, piena, lascia, e 40, sinistra 2, stai stretto, 2, stai stretto, 40, destra 3, vai, piena, apre, 4, 100, infila, sinistra 4, per destra 4, frena, infila, sinistra 4, per destra 4, frena, 40, sfiora, sinistra 2, e sfiora, destra 3, lascia, 3, lascia, 50, ritardo di 40, sinistra 2, veloce, ritardo di 30, destra 3, secca, lascia, 30, destra 3, doppia, occhio, 3, occhia, doppio, per sfiora, pizzica, sinistra 3, lascia, 3, lascia, 50, pizzica, sinistra 3, 50, dall'occhio adesso, sfiora, destra 4, piena, secca, 70, destra 4, doppia, occhio, sacrifica la seconda, per sinistra 3, vai, 3, vai, 100, non sinistra 3, secca, vai, 3, secca, vai, 65, chicane, entra, destra 3, occhio, 70, inversione, destra, strecca, occhio, stretta, e destra 4, per, sinistra 5, piena, lunga, destra 5, piena, lunga, 50, destra 4, sfiora, sinistra 6, lunghezza 65, diventa tornante a sinistro, stretto, occhio, dopo il cartello, e 50, tornante a destra, 80, destra 3, occhio, sporca, e sfiora, sinistra 4, veloce, piena, lunga, diventa 5, piena, dopo la siema, e 60, ritardo di 10, destra 4, secca, la stradina, 70, sfiora, sinistra 4, veloce, secca, sacrifica, 4, veloce, secca, sacrifica, questa, e aggancio a destra 3, secca, sfiora, sinistra 5, dopo il 5, vai, 100, fidati, lunghezza, 80, destra 2, 80, 2, e no, sinistra 3, occhio, 50, destra 5, piena, 60, sinistra 4, secca, 30, aggancio a destra 2, 2, la riviera, per sinistra 3, occhio, che gira, 60, destra 3, secca, destra 3, secca, qua, e sinistra 4, forse, piena, 60, destra 2, non mollare, 50, no, sinistra 4, piena, no, 4, piena, per destra 4, piena, fine, 60, sinistra 4, occhio, 50, stop.